Lasciatemi andare, non ho più bisogno di voi Lasciatemi in pace Ma, che cosa è successo? Dov'è Ponyville? Dove sono gli elementi? Abbiamo fermato Discord Sì, è un'altra verità Forse è ancora un'altra verità Ancora presto per festeggiare Il caos è semplicemente, meravigliosamente bello Non è mai tanto meraviglioso quanto lo è l'amicizia Ah, di nuovo voi Hai detto bene, non possiamo restare separate troppo a lungo Applejack, non mentirmi Io ti ho resa bugiarda Quando imparerete? Una lezione l'abbiamo imparata, Discord Anche se non è sempre così facile stare insieme L'amicizia è qualcosa per cui vale la pena lottare Va bene, usate i vostri insignificanti elementi Cari amiche nemiche Ma fate in fretta Mi sto perdendo lo spettacolo straordinario del caos Coraggio ragazze Facciamogli vedere quanto è forte il potere dell'amicizia Ma che fate? Coraggio ragazze Coraggio ragazze Cari amiche E cheストacione Oggi siamo qui riuniti per onorare queste amiche coraggiose che si sono opposte eroicamente al malvagio Discord salvando in questo modo Equestria dal caos eterno.